Buongiorno a tutti, ben ritrovati con Focus TG. Andiamo a Bassano del Grappa, dove continua lo scontro tra il Consiglio di amministrazione dell'ISAC, le case di cura e il comune di Bassano. Il presidente del Consiglio di amministrazione ribadisce: non abbiamo nessuna intenzione di dare le dimissioni. Sentiamo. Il Consiglio di amministrazione dell'ISAC di Bassano del Grappa tira dritto. Le dimissioni non sono all'ordine del giorno. Si parla anzi di progetti, investimenti e percorsi da intraprendere. A 3 settimane dal Consiglio comunale nel quale la politica cittadina ha sfiduciato i vertici delle case di riposo non è cambiato nulla. Le posizioni di questa guerra di trincea si sono fortificate e il presidente del CDA, Clemente Peserico, fa sapere che, come ha già avuto modo di dire in passato, non ci saranno passi indietro. Chi si aspettava novità durante l'inaugurazione del nucleo per persone con demenza all'interno della residenza Sturm è rimasto deluso. Ecco infatti l'annuncio di Peserico. 250.000 euro di risorse proprie dell'ente. Questo rappresenta uno degli investimenti che intendiamo fare nella nostra vita amministrativa. In futuro spero che riusciamo a avviare anche la nuova ala, che sarà costruita, edificata, naturalmente fatte tutte le opportune verifiche, perché adesso sto dando solo l'informazione e di fatto abbiamo solo uno studio di fattibilità effettuato, che potrà far sì che tutti i nuovi reparti di questo genere possano essere moltiplicati. Fuori microfono il presidente conferma anche il proseguimento del percorso per costruire un cambio di personalità giuridica, ovvero di depubblicizzazione o privatizzazione, fate voi. Peserico inoltre smentisce categoricamente anche le voci di un accordo con l'amministrazione comunale riguardo un termine temporale per le dimissioni sue e degli altri 2 consiglieri rimanenti. Si era parlato di 2 date ben precise, ovvero l'inaugurazione del nucleo demenze e l'approvazione del bilancio. La prima è andata in archivio, ma il presidente assicura che pure dopo il bilancio non cambierà nulla. Insomma, nella città del Ponte vanno di moda i muri. E continua anche il braccio di ferro su San Lazzaro. I cittadini vogliono il verde, non vogliono la cementificazione, addirittura adesso temono anche un autolavaggio. Sentiamo. A cuore l'ambiente non si tratta certo di fuoco amico. In via Due Ponti, una strada già in difficoltà per il traffico e la sicurezza, potrebbe sorgere a breve un autolavaggio, un progetto in area privata che tuttavia avrebbe ripercussioni pesanti in termini di inquinamento acustico, aumento del traffico e vivibilità per le famiglie che abitano in quella zona. Siamo molto preoccupati per la strada, che è già pericolosissima e come si vede qui ogni giorno si rischia la vita, è veramente una cosa incredibile e quindi ci chiediamo come sia possibile che venga costruito un autolavaggio attaccato a delle case. Non vorrei che si pensasse che questo autolavaggio sia costruito in una zona industriale o agricola. Questo c'è una zona residenziale. Residenti sul piede di guerra per rispondere a quel fuoco che si sono visti piovere addosso all'improvviso, sentendosi in qualche modo traditi da un'amministrazione comunale che è rimasta in silenzio di fronte alle osservazioni presentate all'ufficio tecnico e alla richiesta di spiegazioni avanzata da chi vive lì, in quella che, ricordiamolo, era stata definita terra infelice. Tra l'altro nessuno sapeva della costruzione di questo autolavaggio, nessuno. E quindi noi abbiamo portato le nostre osservazioni con le nostre perplessità, i nostri problemi e speriamo che qualcuno ci ascolti. È vero che si tratta di un progetto su suolo privato, ma è altrettanto vero, sottolineano i cittadini, che qualcuno deve tutelare la sicurezza pubblica di una strada che vive già troppi problemi. È trafficatissima perché qui durante l'orario di punta c'è una colonna e noi non possiamo uscire. Alla domanda se qualcuno del comune sia mai andato lì a verificare di persona, a capire la portata del problema, ecco la risposta. Assolutamente no, io non l'ho mai visto nessuno, assolutamente, mai. Andiamo a Padova, dove un 17enne è stato scambiato per uno spacciatore, perquisito, e c'è stata una colluttazione con la polizia e il ragazzo insieme alla famiglia ha denunciato gli agenti della squadra mobile.
Il saluto con l'amico, il cappuccio calato sulla testa per ripararsi dal freddo e poi via in bici lungo una strada buia in una notte d'inverno. Era lo scorso 16 dicembre, un 17enne padovano stava tornando a casa dopo una cena in pizzeria quando in via Chiesa Nuova all'improvviso è stato bloccato da una pattuglia di poliziotti della squadra mobile impegnati in un servizio antidroga nel quartiere di Montà. Gli agenti in borghese hanno fermato i 2 giovani per la perquisizione. Il primo ha mostrato i documenti, il secondo invece, non avendo capito che si trattava di poliziotti, ha pensato fosse un tentativo di rapina e ha iniziato a divincolarsi e opporre resistenza. In tasca aveva il portafoglio con pochi euro e la sigaretta elettronica, una marca particolare, l'unico oggetto di valore che ha cercato di difendere. Un atteggiamento che insieme al volto coperto dal cappuccio e al saluto con l'amico scambiato per una cessione di droga ha insospettito gli agenti che lo avrebbero spinto a terra e placato per controllare le sue tasche. Ne è nata una colluttazione piuttosto violenta, un poliziotto ha riportato la rottura della spalla medicato in pronto soccorso. Quando hanno visto i documenti del giovane, i poliziotti hanno chiarito subito l'equivoco. Il 17enne era stato scambiato per un pusher attivo nella zona di Montà e Chiesa Nuova. Ferito al volto e con qualche scoriazione a mani e ginocchia, il ragazzo è stato così accompagnato a casa dai poliziotti. La vicenda purtroppo non finisce qui. Il ragazzo, visto la prognosi dell'agente ferito di 41 giorni, è stato anche denunciato per resistenza e lesioni a pubblico ufficiale. I genitori, per tutelare il figlio minorenne, allora hanno deciso di presentare tramite un avvocato una denuncia querela contro i poliziotti. Secondo la questura, il controllo ai 2 ragazzi si è svolto in modo regolare e tutto è cristallizzato nei referti del pronto soccorso, che parlano di una prognosi di 41 giorni per il poliziotto e di 5 giorni per il ragazzo che si è opposto al controllo. Andiamo in diretta a Venezia, a Cabalbi, perché insieme al Presidente Zaia oggi c'è il Ministro dell'Istruzione Giuseppe Valditara. Li vediamo insieme in queste immagini, sentiamo cosa dice il Presidente. In un attentato, stiamo parlando di Palermo, il dibattito che avrà corso alla Garotti e che sarà seguito da tutte le scuole prevede ovviamente l'intervento di Emilia Brandi, che è ideatrice e conduttrice di Cose Nostre, che ripeto per l'8ª stagione va in onda su Rai 1, poi ci sarà Francesco Accordino, che allora era capo sezione omicidi della squadra mobile di Palermo, e Enrico Bellavia, che allora, appunto stiamo parlando degli anni 88, 85, 88, in quegli anni lì, era cronista, attualmente è caporedattore dell'Espresso, allora era cronista su Palermo del giornale Il Mediterraneo. È ovvio che potremmo fare ancora molto di più. Ringrazio tutti quelli che lavorano su questo fronte, in particolar modo la Procura di Venezia e il signor Procuratore Cherchi, perché comunque abbiamo un bel po' di inchieste aperte come DIA, sarò anch'io fra l'altro sentito il 4 di aprile per una di queste inchieste, in uno di questi processi. Ci vado perché noi ci costituiamo per legge regionale come parte civile in tutti questi processi, e devo dire che oltre all'ottimo lavoro che viene fatto dagli inquirenti, dalle forze di polizia e da tutti, devo dire che il grande lavoro, Ministro, che vogliamo fare è quello con le scuole, con i ragazzi, quindi approfittando anche delle nuove tecnologie, dei social media, per cercare sempre di più di coinvolgere i ragazzi. Questa mattina, peraltro, assieme al Ministro abbiamo già parlato ai ragazzi della scuola Algarotti, ovviamente che erano in attesa della proiezione, e abbiamo parlato appunto del grande tema delle mafie e anche di quello che sono le infiltrazioni in territori che magari vengono considerati indenni, ma di fatto, appunto, alla luce delle inchieste che abbiamo in piedi, tanto indenni non sono. Prego, Ministro. Grazie Presidente, veramente un ringraziamento alla Regione Veneto e al suo Presidente per questa iniziativa molto importante. Io credo che non si possa parlare di lotta alla mafia e di una cultura di contrasto alla mafia senza parlare innanzitutto di legalità e di cultura della legalità. Diceva Cicerone: siamo servi della legge per poter essere liberi. Ed è un'affermazione che a distanza di 2000 anni è ancora estremamente valida. Ma cultura della legalità significa innanzitutto avere senso dello Stato, significa la cultura dei doveri accanto alla cultura dei diritti, significa diffondere il senso di responsabilità. Si risponde per ciò che di bene si fa, ma ovviamente anche per ciò che di male si fa.
E la cultura della legalità significa anche avere rispetto dell'autorità, l'autorità legittima, l'autorità democratica, e quindi ripristinare il senso dell'autorità. E tutto questo quindi coinvolge innanzitutto le scuole. La cultura della legalità parte dalle scuole. La lotta alla mafia presuppone quella cultura della legalità che parte dalle scuole. E io non posso qua non ringraziare chi della lotta alla mafia e della cultura della legalità si fa tutti i giorni paladino, quindi i magistrati, gli uomini delle forze dell'ordine. E in questa giornata così importante, non posso ovviamente non ricordare, non commemorare con pensiero veramente commosso gli eroi della lotta alla mafia, gli eroi moderni, cioè quei magistrati come Livatino, come Chinnici, come Falcone, come Borsellino, ma anche quei tanti poliziotti, Cassarà si è detto prima, e questo giovane Natale Mondo, morto a soli 35 anni, sognava un'Italia pulita, era molto affezionato a questo suo lavoro, l'aveva scelto perché credeva nel senso dello Stato. Aveva con il suo commissario Cassarà un rapporto di grande collaborazione, di forte coesione. Un ragazzo semplice, un ragazzo come tanti altri, che ha dato la vita per la nostra Italia e per garantire a tutti noi di vivere in un paese più libero, in un paese anche più legale. E allora benissimo la proiezione di questo film, che è un film commovente, proprio perché i ragazzi si rendano conto che la nostra libertà tutti i giorni viene difesa e viene resa possibile grazie al sacrificio di tanti eroi. Un'iniziativa splendida, non ho molte altre parole da aggiungere, se non appunto che per quanto mi riguarda farò di tutto perché nelle scuole possa tornare e possa sempre affermarsi la cultura del rispetto verso i docenti, verso i presidi, verso gli studenti e verso anche i beni pubblici. Dobbiamo avere rispetto anche per le cose che sono di tutti. La cultura della legalità passa dalla cultura della responsabilità e quindi dal contrasto nei confronti di qualsiasi forma di violenza e anche dal contrasto nei confronti di quel fenomeno che la stessa Commissione europea ci dice essere un fenomeno sempre più diffuso e sempre più grave in tutto il continente, cioè il cosiddetto bullismo. Un fenomeno che produce danni gravi a chi lo subisce, danni psichici oltre che addirittura danni fisici. La Fondazione Veronesi ha citato dei dati impressionanti di uno studio americano. Pensate che persino il bullismo reiterato provoca aumento di casi di tumore e quindi addirittura una minore aspettativa di vita. Allora la cultura della violenza e della illegalità va contrastata e va contrastata anche, lo voglio dire proprio oggi, in relazione a determinati fatti di cronaca. Non ci potrà essere mai spazio nella scuola verso chi ha un atteggiamento ambiguo o addirittura colluso nei confronti di organizzazioni criminali e ovviamente nei confronti di organizzazioni mafiose. Grazie per l'attenzione. Grazie. È molto importante il messaggio del ministro Valditara, che si è già espresso molte volte contro il bullismo, che ha polemizzato con la preside del liceo davanti a cui c'era stato il pestaggio tra giovani di sinistra e di destra, che si chiama il ministro del merito perché ha introdotto il merito, perché ha proposto le gabbie salariali per gli insegnanti, insomma un ministro di cui si parla moltissimo in diretta da Palazzo Balbi, da Cabalbi a Venezia. Andiamo in diretta a Cairano San Marco, dove purtroppo c'è stato un incidente molto grave. Vediamo il titolo del Gazzettino. Vediamolo qui, Cairano San Marco, mendicante investita da un pullman della Momma questa mattina, è gravissima, gambe schiacciate dalle ruote, avrebbe tentato di fermare l'autista per chiedere l'elemosina. Chiediamo conferma a Lucio Zanato, inviato sul posto. A te la linea, Lucio. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Veneta. Vedete le immagini qui del piazzale nella rotatoria centrale, quella di Cairano San Marco, le immagini delle macchie di sangue dove questa signora di quasi 70 anni è stata investita da un autobus della Momma, o meglio l'autobus di una concessionaria all'interno della Momma, ma dopo parleremo meglio di quello che ha detto l'azienda. Sono con Norio Brombal, che è di fatto testimone oculare di quello che è successo questa mattina alle 7:20. Cosa è successo? Cosa ha visto?
Ma quando sono arrivato, che dovevo arrivare qui da mia suocera, ho visto la corriera ferma qui, che di solito a quell'ora non è mai ferma, cioè passa, beve il caffè e poi va via. E questa donna che era con i sanitari che erano appena arrivati, con le gambe alzate, tutta che tremava, le mani, sembrava isterica, ma avevano già messo i flebi, si vede che hanno fatto... Comunque era cosciente, voglio dire. Cosciente non lo so, non muoveva la testa perché forse l'avevano già messo qualcosa, il colare. Stavano praticando delle punture con i flebi, lei era tutta con le mani che si agitava, però non so dirle altro perché non... Beh, lei la conosce questa signora? Sì, la conosco molto bene, abita a 100 metri da casa mia, in via Moresca, però è una signora che bada ai fatti suoi, sì, va alla mattina, gira a piedi, però non rompe le scatole a nessuno, quindi... Ma secondo lei cosa è successo? Cioè, perché stamattina ha bussato all'autista? Almeno da quello che ho sentito, che un signore tornava indietro da questa scena, ha detto che ha bussato all'autista nel finestrino e lui era già in moto, già con la corriera in avanti, e siccome lei non è anche tanto veloce, diciamo, forse l'ha presa con la ruota, non lo so, è caduta e hanno detto che gli ha schiacciato le gambe e infatti si vede il sangue, forse è quello il problema più grave, però l'hanno subito immobilizzata e poi ho visto portarla via con l'ambulanza e l'automedica. E anche l'autista? L'autista era un po' frastornato perché stava telefonando, era agitato anche lui. Dopo sono arrivati i carabinieri, hanno parlato con lui, però io dopo sono andato via perché era già finito, quindi non so dirle altro. Ecco, allora, giusto per fare il punto della situazione, abbiamo sentito i vertici della MOM, loro si riservano oggi pomeriggio di fare un comunicato. Comunque l'autista è un autista di un'azienda che lavora per la MOM, la linea è un bis che serve per gli studenti che devono andare a Montebelluna, parte ogni mattina da questo piazzale proprio per rinforzo. Questa mattina intorno alle 7:20, movimento come abbiamo sentito dal testimone, l'autista pare sia partito, si è visto all'ultimo momento questa persona bussargli dalla parte del volante, forse per chiedere qualche soldino, come pare faccia di solito qui la signora anche prestissimo al mattino a tutti i camionisti. Quando lui si è accorto che la signora era in parte, era già in movimento ed è finita sotto le ruote. Avrebbe fatto un passaggio prima in avanti e poi avrebbe fatto anche una retromarcia nel tentativo di estrarla e quindi c'è stato un doppio passaggio, ma questo è tutto da verificare. In ogni caso le condizioni della signora, della settantenne, che è vedova e ha 2 figli sposati e autonomi, sono gravi ma non in pericolo di vita, e quindi seguiremo nelle prossime ore, insomma, la vicenda. Se hai domande, direttore? Grazie Lucio, grazie molte a te e al tuo ospite. Andiamo avanti perché siamo pieni di notizie da tutte le nostre province. Torniamo a Padova, dove c'è stata l'ennesima aggressione di bulli nei confronti di una ragazza giovanissima. È stata aggredita da un'altra ragazza e da due coetanei, e ovviamente c'è l'inchiesta in corso e pare che l'aggressione sia stata decisa proprio per filmarla e mandarla sui social. Dei bulli ha parlato, avete sentito poco fa, anche il ministro dell'istruzione Valditara, che ha detto che bisogna sconfiggere qualsiasi tipo di violenza nelle scuole. Vediamo. Violenza tra giovanissime a favore di telecamera e social. Sembra sia stato questo il motivo della violenza e del bullismo di una 14enne su una 13enne sabato pomeriggio in Prato della Valle. Quando c'è da litigare è diventata abitudine filmare e postare sui social la lite, un fenomeno a quanto pare sempre più diffuso tra i giovanissimi. Social a parte, non tutti gli adolescenti conoscono le conseguenze di una denuncia a loro carico per lesioni.
Quella di sabato ha riguardato la 14enne e 2 quindicenni ed è finita alla procura del Tribunale dei minori di Venezia, che ha aperto un fascicolo. Nelle scorse ore i carabinieri hanno incontrato la preside della scuola media frequentata da entrambe le giovanissime. Poiché vengono svolti da parte di personale altamente specializzato nelle scuole durante l'anno scolastico degli incontri sull'educazione alla legalità, dove si trattano temi in riferimento a... È saltato il servizio, non so come mai, ma insomma vedremo. Per rendere i nostri ragazzi più consapevoli. I militari spiegano inoltre ai ragazzi che dai 14 anni in poi sono di fatto imputabili e responsabili penalmente delle loro azioni violente. Intanto ancora non si sa se la 14enne verrà sospesa. Queste poi sono decisioni che prendono le singole scuole, si cercherà di trovare il provvedimento più opportuno, soprattutto rieducativo, educativo, in funzione anche preventiva, diciamo. E questo era il servizio di Guido Barbatto da Padova, poi ci torneremo tra poco in diretta da Barbatto. Nel frattempo sentiamo cosa ha detto ieri il Presidente Zaia proprio per sconfiggere il bullismo, affidando questi giovani a opere di volontariato e anche a luoghi di dolore, le visite agli ospedali, gli ospizi, per capire che cosa è veramente la vita. Vediamo. Sono gli adulti del futuro, sono la nuova generazione sulla quale noi dobbiamo investire. Bullismo, un fenomeno che le istituzioni non devono trascurare, secondo il presidente del Veneto Luca Zaia, che dopo l'ennesimo caso accaduto a Padova lancia la sua proposta per arginare la dilagante violenza tra giovanissimi. Non deve essere una pena da carcere, ma deve essere la pena del contrappasso dantesco. E quindi hai fatto atti di bullismo rispetto ad alcuni temi sociali, evito di star qui a dirli, visto che ho avuto anche contatti con delle mamme, bene, andrai a fare volontariato in una casa di riposo, andrai a fare volontariato in un centro per disabili, andrai a fare volontariato dove ci sono le donne che hanno subito violenza, che hanno bisogno di aiuto. Così si fa. Questo secondo Zaia però non deve sostituirsi alla funzione educativa delle famiglie. Le famiglie devono sapere che l'educazione deve essere in capo a loro, non è che possiamo sempre dire che ogni roba che succede è colpa del pubblico, delle istituzioni, sento dei discorsi che non stanno in cielo né in terra. Dall'altro noi come istituzioni dobbiamo agevolare le famiglie affinché il percorso sia corretto. Perché secondo il governatore solo la realtà dei fatti può generare consapevolezza tra i giovanissimi in cerca di identità. È il volontariato. E se non capisci ti porto a vedere in terapia intensiva i tuoi coetanei come stanno, perché magari poveri hanno avuto qualche malattia o qualche guaio nella vita e non possono avere la libertà che hai te. Quindi la tua libertà utilizzala in maniera pulita, educata, perché altri soffrono perché non hanno la tua libertà. E questa è la cura, secondo Zaia, per i bulli, portarli negli ospedali, negli ospizi, là dove davvero si soffre. Torniamo a Venezia, a Cabalbi, dove il ministro dell'istruzione Valditara insieme al presidente Zaia di bullismo si è parlato prima. Vediamo di cosa si sta occupando adesso il ministro. Il ministro per Ministero del Merito, dell'istruzione del merito. Cosa intende per merito? Bene, io parto da un caso che mi ha molto colpito e che credo rappresenti perfettamente che cosa noi vogliamo intendere per merito, e capirete subito per quale motivo si adatta perfettamente a queste situazioni. C'è una scuola in Brianza, in Lombardia, che è una scuola di formazione professionale che ammette soltanto coloro che abbiano avuto almeno 2 bocciature e magari anche che abbiano avuto problemi con la giustizia. Bene, questi ragazzi nel 90% dei casi trovano immediatamente lavoro al termine del percorso e sono perfettamente recuperati. Io ne ho conosciuti diversi, ho stretto a loro la mano e ho detto sono orgoglioso di voi. Questi ragazzi sono diventati ragazzi maturi, ragazzi responsabili, ragazzi che avevano avuto, ripeto, problemi con la giustizia in alcuni casi, ragazzi emarginati. La cultura del lavoro, la capacità del docente di motivarli e anche e soprattutto, ripeto, di metterli alla prova con un'attività concreta che realizzasse le loro predisposizioni, i loro talenti. Ecco, questo significa anche una scuola dell'inclusione, una scuola capace di vincere, perché il bullismo, la illegalità, la violenza si combatte anche in questo modo. Altro ragazzi? Prego.
chiara. Volevo chiedere, agganciandomi a quello che diceva che le famiglie sono le prime responsabili dell'educazione dei figli. Ci sono dei sindaci che stanno proponendo proprio di sanzionare le famiglie dei bulli addirittura economicamente. Ma sai, io tenterei di risolvere il problema alla base, no? Questa azione di accompagnamento, che non esistano più casi di bullismo. Dobbiamo anche dire, ne parlavamo prima anche con il Ministro, perché poi abbiamo avuto un incontro a quattro occhi con il Ministro, il tema dei social media ha fatto aumentare all'ennesima potenza poi il tema del bullismo. Pensate solo che i giovani poi hanno un parametro, hanno un target, un rating di valutazione che è dato dai video più gettonati, che hanno più visualizzazioni, che loro riescono a postare sui social media, e un video dove comunque c'è un atto di bullismo viene cliccato da tutti. Capite che è perverso questo gioco, è pericoloso, lo dobbiamo interrompere, ma dobbiamo anche richiamare di più le società che gestiscono i social media, i titolari di questi portali, penso c'è Instagram, Facebook, TikTok in particolar modo, insomma coloro che ne hanno la gestione, ne hanno la proprietà, ad essere ancora più invasivi e assolutamente crudeli anche in un certo qual modo nel bannare chi posta video come questi, perché questo è fondamentale. E poi vorrei aggiungere anche, proprio in riferimento a quello che diceva il Presidente Zaia prima, il ruolo centrale delle famiglie. Ho creato un tavolo che coinvolge tutte le associazioni rappresentative dei genitori e le associazioni rappresentative degli studenti, insieme ovviamente con i rappresentanti del Ministero, perché questo tema di uno scollamento che si avverte sempre di più, che non è soltanto italiano, fra famiglia e scuola, credo che debba essere affrontato con grande decisione. Occorre veramente una responsabilità di tutti all'insegna di quella grande alleanza che io sogno, di quella grande alleanza fra famiglie, studenti, docenti, parti sociali, perché la scuola è qualcosa di fondamentale per i nostri giovani. A scuola dobbiamo andare in sicurezza, i ragazzi devono andare, i docenti devono andare in sicurezza e anche in serenità. E la cultura del rispetto nasce anche e soprattutto nella famiglia. Mi dispiace molto quando sento qualche genitore che magari sui social aizza, come dire, insulta il docente, magari perché il docente ha dato troppi compiti al proprio figlio o perché il docente ha dato una nota al proprio figlio. Ecco, anche qua io credo che questo senso delle istituzioni, dello Stato, della legalità, della responsabilità, insomma questi valori di riferimento di una società devono essere interiorizzati da tutti, e credo che un dialogo forte, anche partendo da un rapporto sano, buono, positivo con i genitori e con le famiglie, credo che sia fondamentale. Allora, avete sentito il Ministro insieme a Luca Zaia appellarsi ai valori della legalità, della responsabilità, anche l'appello alle famiglie, non soltanto alle istituzioni. Purtroppo c'è violenza diffusa proprio sui social, proprio anche nei confronti di tanti ragazzi e tante ragazze che subiscono intimidazioni, minacce e insulti irriferibili come quelli indirizzati a una ventenne di Preganziol, il cui nome è stato trascritto sul muro di una chiesa con indirizzo e insulti pesantissimi. Vediamo l'inchiesta, perché si sta cercando attraverso le telecamere il responsabile o i responsabili di questo gesto infame. Vediamo. Dalla stazione a tutte le zone che sono state interessate le immagini ci sono, perché le zone sono coperte dalla videosorveglianza, il materiale è stato analizzato ed è in corso di analisi e quindi insomma tutto quello che emergerà poi sarà oggetto di indagini. La polizia locale ha visto qualcosa? Ci sono movimenti sospetti? Le telecamere funzionano. Vi dico solo questo, le telecamere funzionano. Potrebbe avere i giorni contati l'autore del raid vandalico che ha segnato la domenica di Preganziol, scritto scene in vari angoli del paese, compresi i muri della chiesa, contro una ragazza del posto, poco più che ventenne, nome, cognome, indirizzo, tutto sulla pubblica via. Ha fatto arrabbiare tutti quanti, perché ovviamente le modalità gravi ed evidenti con cui è stato perpetrato il fatto non possono lasciare indifferenti, anzi, ripeto, hanno creato grandissima indignazione.
Di una ferita la comunità tutta ha parlato nel corso delle messe festive il parroco Don Paolo Barbisan, che sta sostituendo Don Gabriele Bittanti in questi giorni in Terra Santa. Servono risposte, ha detto il prete, parlando di alleanza educativa contro il disagio non solo giovanile. Le immagini delle telecamere sono ora al vaglio dei carabinieri, che devono innanzitutto capire se c'è una relazione tra il raid del weekend e i manifesti sempre osceni e ai danni della giovane diffusi l'estate scorsa. In quel caso i sospetti si erano concentrati su un uomo molto maturo, ma non seguirono poi prove decisive. In attesa dell'aiuto che potrebbe arrivare dagli occhi elettronici, il sindaco non ha dubbi. Quando sarà il momento chiederemo sicuramente risarcimento dei danni per ripristinare, non a spese di tutti ma di chi ha commesso il fatto, lo stato dei luoghi. Ha denunciato i suoi commilitoni per un battesimo del volo a cui sono seguite a suo giudizio delle violenze, le frustate, il bagno in una vasca. Giulia Schiff, ex allieva dell'aeronautica militare, durante il processo ha detto: rivivere quell'esperienza è stata un'agonia. Sentiamo. È chiamato battesimo del volo, in realtà quelle immagini di violenza sono finite in tribunale. È iniziato così, con la proiezione del video shock, l'udienza del processo a carico di 8 militari dell'aeronautica militare. Si è infranto proprio quel giorno il sogno di Giulia Schiff, ex allieva, di diventare pilota militare. La giovane 23enne ha rivisto in aula i suoi ex colleghi e quelle immagini che l'hanno scossa. Rivivere quell'esperienza è stata un'agonia. Quando mi colpivano, dice, sentivo un forte bruciore. La giovane era stata portata appeso dai militari, che ora rispondono dell'accusa di violenza e lesioni, frustata un centinaio di volte, spinta contro l'ala di un aereo e poi buttata in una piscina. Subito dopo aveva denunciato l'episodio di nonnismo avvenuto all'interno della base del 70° stormo di Latina 5 anni fa. L'ex allieva ha parlato a lungo in aula, rispondendo alle domande prima del pubblico ministero, poi del suo legale, ed ha rivissuto quei terribili momenti. Durante la proiezione delle immagini l'ex pilota ha indicato i diversi imputati, sottolineando cosa le avevano fatto ognuno di loro. Un gruppo composto da 7 ragazzi ed una giovane. Giulia Schiff ora vive in Ucraina e si è sposata con il marito, ha aperto un'associazione di volontariato. Quello che è successo è una cosa che mi porterò avanti per sempre. Termina, ma ho trovato nuovi scopi nella vita. Spero che la mia storia possa aiutare altre persone. E vi abbiamo riferito degli ultimi episodi di violenza a Padova. Ci colleghiamo in diretta con Guido Barbato. Ben collegati da Padova, come avete sentito questo episodio di violenza e di bullismo tra ragazze forse non si sarebbe scatenato, questa è un po' un'analisi successiva, diciamo a mente fredda e anche in base alle indagini che le forze dell'ordine stanno portando avanti, se non ci fosse stata la ripresa video col telefonino, quindi come direbbe qualcuno appunto in favore di camera. Approfondiamo un po' questo aspetto, tutto sommato interessante per capire meglio i nostri adolescenti e anche il mondo che abbiamo intorno a noi, insieme allo psicologo dell'età evolutiva David Polezzi. Mi sono dimenticato il cognome, scusate. Ho in mente Pezzoli, non so perché, Polezzi. Guarda, mi dai indietro il foglio? Barbato, adesso ci torniamo, è il bello della diretta, vediamo se riusciamo a riprendere. Si sta parlando ovviamente degli ultimi casi di bullismo, in particolare del fatto che i ragazzi filmano queste aggressioni, anzi organizzano queste aggressioni proprio per mandare poi in onda i video sui social. Sentiamo di nuovo Barbato. Anche il nostro mondo nel quale viviamo, ovvero il fatto che se non fosse stato ripreso con lo smartphone e poi postato su uno dei più importanti canali di divulgazione, di messaggeria, magari questo fatto non sarebbe successo, non avrebbe avuto la gravità che ha avuto. Ne parliamo in questo collegamento appunto dalla Città del Santo con lo psicologo dell'età evolutiva David Polezzi. Buongiorno dottore. Buongiorno. Senta, come analizzare allora l'aspetto social del fatto che 2 ragazzine siano arrivate, o perlomeno una alle mani a danni di una di 13 anni, frequentano la stessa scuola media
e però una si è portata 7 giorni di prognosi. Ma soprattutto, se il motore di questo fatto è come dire, esibirsi in pubblico, non solo in Prato della Valle, che comunque di sabato pomeriggio è affollatissima, ma sui social, cosa significa? Allora, intanto diciamo che in questa fase dell'età, insomma stiamo parlando di ragazzi di 13-14 anni, quindi siamo in piena adolescenza, è normale e fisiologico che tutti gli adolescenti si preoccupino della loro immagine, cioè come mi vedono gli altri. I social che cosa fanno? Amplificano questa immagine, quindi evidentemente la ragazzina che ha aggredito non solo voleva, in maniera sbagliata ovviamente, a fare una ritorsione, ma voleva anche comunicare non solo alla vittima ma anche agli altri un'immagine di sé aggressiva. Chiaramente i social contribuiscono a rendere più diffusa questo tipo di immagine. Ad aumentare un ruolo nella società magari? Sicuramente, cioè nel momento in cui io faccio un'azione aggressiva di fronte a 3 persone, magari quelle 3 persone possono avere timore di me. Se la faccio e la metto sui social, magari vista da centinaia di persone, è probabile che più persone abbiano timore di me, quindi questo probabilmente le ha dato l'illusione di essere più aggressiva, più potente, più temuta, insomma, immagino. Di rivendicare un territorio. Esatto, sì. Tra l'altro appunto nell'articolo si parlava di più persone che erano presenti, quindi fa pensare proprio ad un'azione di gruppo, e anche questa è una dinamica tipicamente adolescenziale, no? Gli adolescenti raramente agiscono in maniera totalmente solitaria, ma agiscono in gruppo, cioè, quindi in qualche modo la loro identità è determinata anche da quella degli altri, insomma è un gruppo che si muove in maniera aggressiva. Senta, può anche essere che nella rete abbiano degli esempi negativi, quali per esempio i social purtroppo pullulano anche di figure aggressive e violente. Sì, no, questo è un altro risvolto, nel senso che nei social non c'è una selezione dei contenuti se non molto blanda, e quindi questo implica che effettivamente altri ragazzi, magari anche più piccoli, possono vedere queste azioni e pensare che sia normale, che sia fisiologico comportarsi così. Bene, ringraziamo il dottor David Polezzi per questo contributo, perché è una sfaccettatura davvero interessante. Per il futuro cosa dobbiamo aspettarci, dottor Polezzi? Ma in realtà è un'evoluzione delle dinamiche che conosciamo da sempre, semplicemente hanno dei modi diversi di esprimersi perché adesso sono presenti i social e quindi sono più fruibili da un maggior numero di persone, insomma è semplicemente questo. Molte grazie. In conclusione di collegamento volevamo darvi anche una notizia così un po' sulla quale vale la pena meditare, legata alla sicurezza stradale di Padova. Sapete che nella nostra città sono arrivati da diverso tempo i famosi monopattini elettrici a noleggio, anche molto comodi per brevi spostamenti. Abbiamo saputo che nei giorni scorsi una persona, un assessore del comune di Rovigo, è stato investito da uno di questi mezzi, condotto da un adulta, se non ho letto male, investito alle spalle ed è finito all'ospedale per qualche giorno anche in prognosi riservata, non in pericolo di vita. Si tratta di un assessore proprio della giunta del sindaco Barbierato, quindi anche su questo fatto vale la pena forse vedere, perché già a volte ci si lamenta per come vengono parcheggiati questi mezzi, ed è vero, spesso sono parcheggiati malissimo. E ora anche sulla capacità di condurli, perché se si investe una persona che camminava sulle strisce, tra l'altro, è arrivato forse anche il momento di meditare o di arrivare a delle buone norme di comportamento anche con questi mezzi alternativi di mobilità leggera, utili, ma per certi aspetti forse anche un po' pericolosi. Linea allo studio. Grazie a Guido Barbato. Vediamo come ha riportato il Corriere del Veneto questa notizia. Padova, assessore investito da un monopattino sulle strisce, è grave in ospedale. Si ripetono questi incidenti e si sta cercando di provvedere, di trovare delle leggi, di varare delle leggi che
mettano al sicuro i passanti, perché questi sono piccoli bolidi che fanno molti danni. Allora andiamo avanti con torniamo nel Vicentino, in questo caso un bar di Cornedo è stato chiuso per 12 giorni dal questore, troppi pregiudicati molesti ospitati dal locale e segnalati dai cittadini con episodi di violenza. Vediamo. Cornedo Vicentino, autorizzazione a somministrare alimenti e bevande sospesa ad un noto bar del centro e notificata dai carabinieri di Valdagno che hanno posto i sigilli alla serranda del locale. Il provvedimento, che avrà durata per 12 giorni, è stato deciso dal questore Paolo Sartori per problemi di ordine pubblico segnalati più volte dai residenti. Da circa un anno il locale avrebbe ospitato sempre più spesso clienti dal comportamento molesto, molti dei quali pregiudicati e aggravati da precedenti penali riconosciuti più volte dalle forze dell'ordine intervenute. In una occasione, per un cliente ubriaco all'esterno del locale, era stato necessario l'intervento del 118, mentre un altro era stato trovato in possesso di hashish. Allora torniamo a Padova e vediamo un titolo che riguarda i figli delle coppie gay. La circolare del prefetto di Padova ai sindaci: bloccare i riconoscimenti anagrafici. Sergio Giordani: no a ideologie, c'è un vuoto normativo. E su questo abbiamo un servizio della nostra redazione. Stiamo al sindaco. Dopo il sindaco di Milano, anche il primo cittadino di Padova, Sergio Giordani, è stato convocato dal prefetto sul caso delle iscrizioni all'anagrafe delle coppie arcobaleno. Il prefetto di Padova, Raffaele Grassi, infatti, ha inviato a tutti i sindaci della provincia una circolare per invitarli a rispettare la sentenza della Cassazione che blocca i riconoscimenti anagrafici per i figli di coppie omogenitoriali. Nei prossimi giorni una rappresentanza comunale dovrebbe incontrare a Palazzo Santo Stefano il prefetto per affrontare la questione che sta animando il dibattito pubblico in questi giorni anche dopo la manifestazione di Milano. Da tempo il comune di Padova iscrive all'anagrafe con la firma del primo cittadino i figli delle coppie arcobaleno. In città al momento riguarda i figli di una coppia di 2 mamme. Sono convinto che Padova e il sottoscritto si muovano nell'ambito delle norme. Su questo sono pronto e disponibile a confrontarmi con la consueta lealtà istituzionale e collaborazione con la prefettura. Si tratta di un tema che non dovrebbe essere piegato a battaglie ideologiche e rispetto al quale nel Paese esiste un serio vuoto normativo, ha spiegato in una nota Sergio Giordani, che puntualizza come l'obiettivo dell'iscrizione sia quello di tutelare prioritariamente i diritti dei bambini. In linea con il primo cittadino padovano, l'onorevole del PD, Rachele Scarpa. La crociata che in questo momento sta avvenendo per discriminare i figli delle famiglie arcobaleno si sta estendendo ed è grande la preoccupazione. C'è un problema, no? Che questi sindaci si stanno impegnando a garantire un concetto semplice di giustizia, cioè che non esistono bambini di serie A e bambini di serie B, e quindi è diritto di tutti i bambini, anche di quelli figli delle coppie omogenitoriali, di vedere entrambi i loro genitori riconosciuti. Negare questo riconoscimento solo per l'orientamento sessuale dei genitori è chiaramente un atto scellerato ed è un accanimento crudele. Stiamo parlando di discriminazione di Stato. Rachele Scarpa, parlamentare del Partito Democratico. Una mostra a Possagno, Canova e il potere, e all'inaugurazione c'era anche Vittorio Sgarbi. Ci colleghiamo con Sharon Di Carlo. A te la linea, Sharon. Buongiorno direttore, buongiorno a tutti i telespettatori di Rete Veneta. Lo vedete, sono circondata da opere d'arte perché appunto oggi inaugura una nuova mostra, Canova e il potere, una mostra che, come si evince dal titolo, parla del rapporto indissolubile tra l'arte del tempo e i grandi mecenati, e quindi il potere. Una mostra, proprio in questo istante, direttore, sta svolgendo la conferenza stampa. Ospite, l'ha detto lei, anche il sottosegretario alla cultura e presidente della Fondazione Antonio Canova, Vittorio Sgarbi. Noi l'abbiamo intercettato proprio qualche istante prima che entrasse nella conferenza stampa. Guardiamo insieme il servizio e restituisco la linea. Ci racconti di questa mostra meravigliosa? Beh, il titolo lo dice, arte e potere, sta a significare
che Canova è un artista meraviglioso e purissimo, e però è un artista che ha avuto rapporti con i papi, con Napoleone, con gli austriaci, e quindi è l'ultimo artista che ha un rapporto con una committenza importante che vuole manifestare la propria esistenza attraverso l'arte. Quindi è molto importante che l'arte non sia un fatto personale o privato, come subito dopo diventerà, ma che sia viceversa la testimonianza di come si illustra, come se il sindaco di Possagno facesse un tempio come quello di Canova. Oggi questo è impossibile, ma nel tempio c'è stata una sostituzione tra l'artista e l'uomo di potere, perché l'artista si è fatto un monumento più grande che se fosse Napoleone, si è fatto un Pantheon. Quindi il rapporto con il potere è quello che rimane di noi oltre la nostra vita, e Canova ci dà la testimonianza di come l'arte sia la vita che non finisce. In questa mostra c'è un'opera importante appena restaurata, l'Apollino. Ci racconti la sua storia? Quale opera sarebbe? L'Apollino. L'Apollino è come un'opera come un'altra, nel senso che un'opera che viene restaurata è la prova che una mostra ottiene un risultato che non è soltanto quello di fare una prova di forza, cioè spostare le opere da un museo e portarle in una sede dove altri le possono vedere, ma rimandare l'opera da dove è partita in condizioni di buona conservazione, quindi è un atto di civiltà tra musei, tra istituzioni. Bassano ha lavorato con Possagno e quindi quello che è accaduto a Bassano è la testimonianza di una grande collaborazione, di un'apertura che a un certo punto ho dimostrato verso una spinta in avanti che Bassano aveva immaginato rispetto a Possagno. In realtà le mostre sono collegate, perché chi va a Bassano è giusto che venga a vedere l'Egipsoteca, e noi continuiamo fino alla fine del 23 le attività espositive, quindi possiamo dire che il 22 ha avuto come botto finale, come fuochi d'artificio, la mostra di Bassano, con un bel museo, un bellissimo museo, con una sede tale da consentire di utilizzare gran parte delle cose di Canova che non sono normalmente esposte, e quindi dimostrare come qui ci sia tutto quello che sopravvive di un uomo che ha lavorato a Roma, e quindi Roma sia stata in questo periodo a Bassano e a Possagno. Scusi Presidente, lei è stato sindaco di diversi paesi. Sì. Bassano va voto il prossimo anno, si candiderebbe? No, non mi candido, no. Mi candido in altri luoghi, quindi non farò in tempo, sarò sindaco già altrove. Però Bassano è una città importante, poi è una città della mia vita, perché ho iniziato la mia attività di ispettore delle belle arti a Vicenza ed ero sempre a Bassano, 1977, quindi sono luoghi di cui conosco tutti i monumenti e la formidabile capacità con il ponte, con il fiume, di indicare una vita felice, insomma, che è quella che qui ha vissuto nella sua infanzia a Canova, ed è qui voluto tornare anche per esserci per sempre. E lei come sindaco nel registro del suo comune i figli delle coppie omosessuali li trascriverà? Vabbè, io trascrivo solo coppie omosessuali, non mi occupo altro che di figli omosessuali. Non mi sembra un argomento, voleva parlare di Canova? No, sono favorevole, sì. No, trascrivo, non so, è un tema, il mio vice sindaco è comunista ed è omosessuale, questa è la linea della mia amministrazione. Quindi il mio vice sindaco, io sposerò, tra l'altro devo sposare il filosofo Vattimo con il suo compagno, quindi la mia apertura è totale. Allora c'è espresso anche sulle coppie omosessuali il professor Vittorio Sgarbi, intervistato da Sharon Di Carlo. Andiamo a Trieste perché si parla spesso di Lampedusa, si parla di sbarchi, naufragi nel Mediterraneo, però ci si dimentica che molti migranti arrivano dai confini tra Friuli Venezia Giulia e Slovenia, e sono arrivate delle nuove fotocamere per sorprendere e identificare i cosiddetti passeur. Vediamo il servizio della nostra redazione di Trieste. Sono già state ritirate dalla Polizia Locale di Trieste le 50 fotocamere acquistate dalla Regione per aumentare il controllo del territorio, in particolare per individuare i passeur lungo la rotta balcanica. Il modello acquistato è particolarmente versatile, di dimensioni ridotte e può essere posizionato con grande flessibilità. Come anticipato da Tele4 in un servizio del 1° marzo scorso, i nuovi occhi elettronici sono dunque pronti a entrare in funzione a seconda delle esigenze dei vari corpi di polizia a cui sono destinati. L'utilizzo delle stesse
diverse a seconda naturalmente delle necessità investigative che hanno i vari corpi, quindi per quanto ci riguarda in particolare per contrastare l'abbandono di rifiuti nelle aree carsiche ma anche nella zona di Borgo San Sergio, oppure in qualche caso anche per quelle indagini che noi svolgiamo sullo spaccio, diciamo sulle piazze, naturalmente non i grandi traffici internazionali che sono di competenza di altri organi di polizia. Sicuramente le altre forze di polizia lo utilizzeranno sia in funzione anticrimine in generale e poi naturalmente per cercare di intercettare i cosiddetti passer, quindi coloro che agevolano l'immigrazione clandestina. Dopo una serie di intoppi burocratici, infatti, la Regione ha trovato un accordo per affidare le fotocamere alla Polizia Locale, che ne utilizzerà 10 e distribuirà le altre 40. Verranno consegnate 20 alla Questura di Trieste che, da quanto so, verranno utilizzate sia dalla Divisione Anticrimine, dalla Squadra Mobile naturalmente e dalla Polizia di Frontiera. 20, 10 invece dal Comando Provinciale dei Carabinieri, che lo utilizzerà anche in funzione anticrimine naturalmente, e 10 al Comando Provinciale della Guardia di Finanza, che servirà per le loro indagini, in quanto anche loro in alcuni casi hanno necessità di un controllo supplementare elettronico sulle attività. Essendo mobili poi possono essere utilizzate in maniera molto flessibile per il controllo del territorio, anche in zone che non sono coperte ovviamente da videosorveglianza fissa. Servizio di Laura Buccarella della nostra redazione triestina. Andiamo a Treviso, dove ieri un uomo, un immigrato irregolare, ha tentato una rapina in via Zensonna in un internet point, ha distrutto il locale, ha ferito un uomo, è scappato armato di coltello ed è stato poi catturato dalla polizia. Vediamo il servizio di Cristian Arboit. Stavo lavorando, è venuto lui, mi ha tirato un bastone al corpo, mi chiedeva soldi, ho detto che soldi? E dopo nessuno poteva avvicinare lui, mi ha rotto tutti i vetri, biciclette, bastoni, ferro, tutto mi ha lanciato e dopo mi ha fatto male anche lì e mi chiedeva soldi. Lui lanciava i vetri anche, quello che voleva avvicinare lui lanciava tutti i vetri. Racconta minuti concitati Zahir, titolare con il padre e il fratello di questo internet point in via Zensonna, a ridosso dello stadio di Treviso e a pochi passi dal PUT. Sono le 11:30 quando un connazionale bengalese di 28 anni entra nel negozio usato per il trasferimento di denaro all'estero, chiedendo dei soldi. Al diniego scatta la furia. L'uomo getta addosso al bancone una bici trovata nelle vicinanze, un paletto, usa delle catene e un coltello. L'internet point viene devastato, la macchinetta del caffè buttata a terra, ci sono vetri ovunque, un coccio viene utilizzato per minacciare di morte Zahir e alcuni passanti. Tra loro si trova un fotografo della tribuna di Treviso che riprende la scena. Parte l'allarme, arrivano gli uomini della questura. Lui è uscito fuori con vetro, con coltello in mano. Vuole attaccare tutti quanti, spaccato fino in strada, qua. Solo chiede soldi, dammi soldi. Come un rapina. Vai qualcuno vicino, lui fa vedere coltello, deve uccidere, così non viene avanti nessuno, è spaccato tutto vetro, anche chi va vicino fa così vetro, questa roba. La fuga del 28enne rocambolesca, con il coltello addosso si dirige verso il PUT, lo attraversa e qui viene braccato dagli agenti della polizia che prima cercano di calmarlo, poi lo arrestano, fasi delicate registrate dalle nostre telecamere. Dalle testimonianze raccolte il giovane uomo non è un volto nuovo, ma mai si era comportato in questa maniera. Non penso che era bevuto. Sono danni molto grossi questi. Sì, danni molto grossi, sì. Tu l'avevi mai visto, l'hai conosciuto, era un cliente? Non è un cliente, veniva qua ogni tanto a prendere un caffè e dopo se ne andava. In questura sono stati sentiti sia Zahir che il 28enne, sul quale sono in corso accertamenti sulla sua posizione. Di sicuro dovrà rispondere di tentata rapina, danneggiamenti, minacce, e a parlare è anche il fratello di Zahir. Da 11 anni che stiamo qua. Ma è successa una cosa? È successo così, qualcosa di genere. 11 anni che siamo qua. Ovviamente disagio nella zona e i residenti parlano di Bronx, parlano di una zona che si è fortemente degradata negli ultimi anni. Sentiamoli. No, non è tranquillo niente.
Niente, non è tranquilla. La nostra entrata in condominio si rompe 2 o 3 giorni, subito. Ma com'è che si rompe? Si rompe perché vengono qua, fanno casini anche in stadion e allora hanno qualcosa, li disturba le porte. Da quel che posso sapere è che comunque girano tanti stranieri, ci sono tanti negozi di Bangla, vedo tante persone di colore, eccetera. Però onestamente non ho mai visto un giro di malavita, eccetera, non ne ho mai visto, anzi a vedere qua dove abita mio zio, nel condominio c'è tutta gente per bene. È una zona multietnica quella di Via Zenson, tanti negozi gestiti da stranieri, soprattutto bengalesi, una comunità numerosa ma tranquilla, dice Sumon, corrispondente di una TV del paese asiatico. Treviso io forse 3.000 più bengalesi, anche non c'è così ragazzo, già fatto casino, anche prima volta visto, anche bengalesi sempre dato lavoro, anche non è fatto casino. Tra i residenti della zona anche l'avvocato penalista Alessandro Canal, più che un problema di sicurezza e ordine pubblico dice la questione è il decoro. Effettivamente ci sono persone, diciamo così, poco rispettose degli altri, per utilizzare un eufemismo, nel senso che vengono qui, musica a palla, davanti ai garage noi troviamo birre, troviamo tante cose che vengono buttate da persone che passano. È un problema di decoro, tant'è vero che l'ordinanza del sindaco che è stata fatta di chiusura dei locali ha portato dei miglioramenti, sono stati miglioramenti molto validi. Il problema è che quando terminerà l'ordinanza ho paura si ripresenti lo stesso problema che c'era prima. E sentiamo qual è stato il commento del sindaco di Treviso, Mario Conte. Ringrazio le forze dell'ordine che con il supporto della polizia locale sono riusciti a fermare questa persona in stato confusionale dopo pochi minuti l'episodio. Questo certifica la bontà anche della nostra ordinanza, che era stata criticata dalle forze politiche opposte, segno evidente che non conoscono la città ma soprattutto non dialogano con i cittadini. Ordinanza che era nata proprio dalle segnalazioni dei cittadini e che abbiamo intenzione anche di rafforzare, visto anche l'episodio che è successo questa mattina. Avete idea di come la rafforzerete questa ordinanza? Ma l'episodio è appena successo, adesso mi confronterò con il comandante, ma mi confronterò anche con il questore per ringraziare per il loro intervento e con il prefetto, perché situazioni come queste devono essere gestite con grande determinazione e io pretendo che nel territorio comunale di Treviso ci sia sicurezza e rispetto tra le persone. Sindaco Mario Conte, andiamo in pubblicità pochissimi minuti e poi torniamo e parleremo ancora di sicurezza insieme a Giuseppe Montuori di Fratelli d'Italia e all'assessore alla sicurezza del comune di Arcade, Domenico Presti. A tra poco. E non si sottraggono alle mire dei ladri e della malavita anche addirittura le chiese, molte le chiese che sono state colpite nel veneziano e con parroci, sacerdoti che si trasformano in detective e mandano le foto, le immagini dei ladri alle forze dell'ordine. Il fatto che l'aggressività si alzi come livello, questo è ciò che ci preoccupa, perché l'impressione mia almeno è che abbiamo a che fare con persone che sanno bene fin dove possono spingersi, sanno bene di, diciamo, restare impuniti. Ladri e Mestre, truffatori a Venezia, perlomeno prevalentemente. Non è un bel periodo nelle nostre chiese, visitate sempre più frequentemente da chi ha l'unico intento di svuotare le tasche dei presenti o le cassette delle offerte, con episodi piuttosto odiosi come quell'uomo che nella chiesa di Santa Rita a Mestre ha minacciato un prete ottantenne portandosi via 1.600 euro di offerte dei fedeli.
Una situazione che sta cambiando anche le modalità in cui i parroci gestiscono l'apertura delle chiese. Chi non può permettersi tra i miei confratelli di avere una custodia continua con una persona attribuita o con dei volontari, allora allestisce degli impianti di videosorveglianza, no? Ed anche tutta la segnaletica del caso per fare le cose per bene, insomma. E è vero però che siamo in posizione di difesa, per così dire, e qui il vero tema è soldi. Questi che vengono vogliono soldi, a volte anche chi suona alle porte delle nostre canoniche chiede direttamente soldi. Don Natalino Bonazza è vicario foraneo di Mestre e parroco della chiesa di San Giuseppe in Viale San Marco. Accanto a singoli o a gruppi più o meno organizzati che hanno fatto del furto una professione, in una città come Mestre, che vanta il poco invidiabile primato di spaccio di stupefacenti a livello nazionale, si affaccia anche chi è spinto dalla tossicodipendenza al dover acquistare la dose. C'è da aver paura, però allo stesso tempo direi, ricordiamoci che la paura cresce quando noi ci rendiamo alla solitudine, all'individualismo. Ecco, dobbiamo riguadagnare in qualche modo, riprenderci, come usano dire con uno slogan, riprenderci la città e i suoi luoghi, la città e i suoi luoghi di aggregazione, chiese comprese. Servizio di Filippo Fois, sapete che c'è un'emergenza sfratti senza precedenza e non ci sono case disponibili, alloggi popolari e c'è stata molta tensione ad Altichiero per l'esecuzione di uno sfratto, una donna si è barricata in casa, vediamo. Via Astico ad Altichiero, sfratto esecutivo di una famiglia di origini marocchine, mamma, padre e 2 figli. La moglie non vuole lasciare la casa e si è barricata in una stanza. Lo sfratto avviene per morosità. Pare che ci fossero in ballo dei lavori da scalare dall'affitto. Gli inquilini, forse mal consigliati, hanno sospeso i pagamenti perché i lavori non venivano effettuati e il proprietario gli ha mandato lo sfratto. Quindi adesso parese il terzo accesso, viene eseguito e i 2 figli e Camel staranno in macchina perché non c'è una soluzione. Fino ad ora i burocrati del comune hanno risposto che non c'è una soluzione, quindi adesso vediamo cosa fare e si arrangeranno in macchina, non so, adesso vediamo cosa fare. A sostegno della famiglia sfrattata, oltre al SUNI, alcune famiglie che da lunedì scorso hanno iniziato un digiuno a staffetta per sensibilizzare i padovani sull'emergenza abitativa. Ogni giorno viene recapitata una lettera al sindaco Giordani e quel giorno chi la consegna non mangia. Al momento sono una trentina le famiglie sotto sfratto in provincia di Padova. Sono stranieri, italiani, anche anziani. Di nuovo con Focus TG, grazie per seguirci. Dai dati vediamo che ci seguite con crescente attenzione. C'è un'inchiesta del centro-sinistra in Consiglio regionale sulla seconda ondata del Covid. Vediamo quali sono i risultati di questa inchiesta nel servizio della nostra redazione di Venezia Mestre. Le minoranze, tutte unite, chiedono chiarezza e lo fanno in una conferenza stampa virtuale. Sono molti gli errori commessi nella gestione dell'emergenza, soprattutto non aver chiuso i confini durante la seconda ondata della pandemia. Dal nostro punto di vista, nella seconda ondata ciò che doveva essere fatto e che si è scelto invece di non fare è l'applicazione di misure restrittive che consentissero, abbiamo visto nella prima ondata come fosse l'unico strumento a nostra disposizione, che consentissero di inibire, ridurre, contenere la diffusione del contagio e dunque dei conseguenti decessi. La volontà di non chiudere il Veneto è una volontà che la Regione ha pervicacemente sostenuto, a nostro giudizio inviando dei dati non sempre veritieri e corretti o nelle tempistiche corretti al Governo, che in quella seconda ondata aveva definito il meccanismo delle famose zone a colori rosse, arancioni e gialle per decidere a livello nazionale eventuali restrizioni. Dunque attraverso questo meccanismo la Regione del Veneto ha di fatto inibito al Governo la possibilità di definire e decidere misure restrittive a livello nazionale e contemporaneamente la Regione, il governatore Zaia, pur avendone tutta l'autorità e tutto il potere, ha scelto di non applicare mai misure restrittive.
Errori di gestione, dicono le esponenti dell'opposizione, che sono costate migliaia di vite. Non fare chiarezza è un'ingiustizia anche verso le famiglie delle vittime. La relazione di minoranza fa vedere che all'interno appunto delle comunità come quelle ospedaliere altre regioni avevano scelto di usare i tamponi molecolari e non rapidi. Un secondo tema è quello appunto del tracciamento. Ricordiamo, e la relazione di minoranza lo fa vedere, che in un periodo specifico, ed è stato confermato dagli auditi, quando si cercava di indicare se le persone fossero sintomatiche o asintomatiche, è stato detto, non si riusciva a fare tutte le telefonate che servivano per chiedere alle persone a casa se erano sintomatiche o asintomatiche, e quindi non si è riusciti a tenere il tracciamento. Quindi vuol dire che questa strategia testing e tracciamento soltanto non ha funzionato, anche perché ci sono stati degli errori e delle criticità. Ovviamente ci sarà la risposta della maggioranza su questo in Consiglio regionale. Saluto e ringrazio i nostri ospiti in questa ultima parte di Focus TG. Giuseppe Montuori, collegato via Skype, è il coordinatore. Buongiorno Montuori, il coordinatore provinciale a Treviso per Fratelli d'Italia, grazie. E grazie a Domenico Presti, ex sindaco di Arcadia, assessore alla sicurezza di questo comune. Buongiorno assessore. Buongiorno Giuseppe. Grazie molte ad entrambi. Doveva esserci anche Erika Baldin del Movimento 5 Stelle, ma è stato convocato poco fa all'ufficio di presidenza e quindi ha dovuto rinunciare a partecipare a questa parte del nostro programma. Allora, l'argomento l'abbiamo messo in questo titolo, e cioè la questione della violenza, del bullismo. Quanto può, sì, va bene quello, quanto può contare, quanto può pesare in campagna elettorale la sicurezza, no? La sicurezza dei cittadini in senso lato, perché abbiamo dato conto di una rapina nel centro di Treviso, di atti di bullismo violenti, ripresi e mandati sui social, persone aggredite da familiari. Insomma, l'altro giorno a Padova una donna di 46 anni è stata veramente malmenata dal suo compagno, conosciuto sui social, che poi ha dato anche fuoco all'appartamento. Quindi voglio dire, Presti, lei è anche, fa parte della Benemerita, dell'Arma dei Carabinieri. È una violenza diffusa e che non accenna a diminuire. Diciamo che rispetto al passato c'è un netto cambiamento, direttore, delle forme delinquenziali, e quelle che fanno più impressione sono una cosa comunque che prima era molto raro trovare, è lo stalking, la violenza domestica, che negli anni è cresciuta a dismisura, è un fenomeno veramente preoccupante, e l'altro che si contrappone è il fenomeno delle baby gang, dei bulli, delle bulle. E io auspicherei che il governo crei un osservatorio, ho avuto già modo di ribadire questo concetto, per capire come la società sta cambiando e quello che servirebbe per arginare questo fenomeno, cercare di capire se il problema ovviamente comunque in primis è legato a quello che è la famiglia, alla cultura genitoriale che negli anni è cambiata, che diventa molto permissiva, e dove si arriva al punto di aggredire l'insegnante che magari per un brutto voto, oppure l'insegnante che ha redarguito l'alunno, i genitori vanno lì, insultano, picchiano, denunciano, quindi c'è un cambiamento sociale che non è chiaramente costruttivo, e poi il riverbero che stiamo vedendo è quello che vediamo tutti i giorni sulle città, sui nostri paesi, cioè sui paesini piccoli magari il direttore mi consente di dire che è un po' più contenuta la situazione, ma quando si passa nelle grandi città, quando i ragazzi vanno negli istituti superiori, ecco che lì si allenta un po' la presa genitoriale, un po' la vigilanza e un po' meno dei genitori, e quindi questi fenomeni tendono ovviamente comunque a esplodere. Ma è anche vero che se i ragazzi arrivano in queste condizioni sulle scuole superiori, qualcosa diciamo dobbiamo andare a guardare alle origini, il percorso educativo che via via negli anni hanno compiuto. E non trascuriamo poi che quello che sta accadendo rispetto a le rapine e le violenze, certamente c'è da dire che
non ci ha aiutato la legge Cartabia, direttore, laddove bisogna querelare uno che ti deruba, cioè è una cosa, a mio avviso, inaudita, in un paese democratico è una cosa inaudita, non può essere che io debbo chiedere la punizione del colpevole, laddove il colpevole deve essere punito d'ufficio dalla legge come lo è sempre stato, laddove la cosa è pubblica, quindi il fatto che tu mi lasci la macchina è esposta alla pubblica fede, una volta era un aggravante questo, è un aggravante comunque previsto dal codice penale, oggi non è più nulla, cioè uno può derubarmi, magari poi mi minaccia e quindi rimane impunito. Questa è una cosa, a mio avviso, spero e sono sicuro che il nostro Ministro Nordio metterà mani a questa legge che a mio avviso, non a mio avviso soltanto, ma per tutti gli italiani, è una disfatta del senso di giustizia e di ordine pubblico. Ecco, Montuori, la sicurezza, la questione dei migranti sono sempre stati dei cavalli di battaglia del centrodestra. Elettoralmente è una questione che pesa ancora, cioè condiziona le scelte degli elettori. Anche recentemente c'è stato un contrasto tra l'avvocato Fabio Crea e il sindaco Conte sulla sicurezza a Treviso, no? In effetti in campagna elettorale non è di poco conto questo versante. No, certo, noi non è che lo guardiamo solo in campagna elettorale, direttore, riteniamo che, come ha detto bene anche Nico, mio collega di partito, il tema sicurezza sia un tema sempre molto caldo e che va analizzato anche alla luce dei nuovi fenomeni che sono diversi da quello che era una volta, e quindi anche il modo di agire deve essere diverso. Quello che abbiamo visto è successo a Treviso, appunto, con le baby gang che fanno risse o girano per la città, ma non solo di Treviso, in tutte le città del Veneto, in tutte le città d'Italia, anzi devo dire che da noi fortunatamente i fenomeni sono tutto sommato meno rilevanti. Significa che dobbiamo anche agire sulle cause che stanno alla base di questo fenomeno, agire sui ragazzi, e per farlo bisogna essere in più attori, e per noi questo è un elemento centrale. Noi vogliamo mettere sempre più attori attorno a un tavolo a discutere delle problematiche della sicurezza. Lei ha citato contrasti, non c'è nessun contrasto, i sindaci hanno tutto l'interesse a far sì che le loro città siano il più sicure possibile, e noi in campagna elettorale come partito diciamo semplicemente che dove siamo al fianco di candidati sindaci diamo tutto il nostro massimo contributo perché le città possano essere rese più sicure e i cittadini possano stare tranquilli. Poi le difficoltà e le azioni da fare non dipendono di certo da un sindaco che ha gli strumenti che ha a disposizione, dipendono dall'insieme delle forze dell'ordine, ma dipendono anche, come diceva bene Nico, dall'attuazione di alcune politiche sociali che prevedono anche di coinvolgere le famiglie, perché questi ragazzi, quando si parla di baby gang, hanno in molti casi famiglie deboli, e quindi le politiche sociali devono intervenire, perché solo così preveniamo il fenomeno a monte. Gestito poi a valle diventa sempre più difficile, perché più questi ragazzi crescono, più la difficoltà di risolvere il problema diventa complessa, la possibilità di risolvere il problema diventa complessa. Quindi noi su questo siamo sempre al fianco di tutti i sindaci, siamo al fianco dei nostri amministratori per cercare di agire in questa direzione, sapendo però che non dipende solo da uno degli attori che si occupa di sicurezza, ma dipende da moltissime funzioni: la scuola, l'assistenza sociale, le forze dell'ordine, le amministrazioni locali, e quindi tutto un insieme di attori che devono agire insieme per poter arginare questo tipo di fenomeni il più possibile con la prevenzione, e poi se serve anche a valle con quello che sono le misure di sanzione nei confronti di chi agisce contro altre persone o contro il bene pubblico, e quindi insomma che sa che la sanzione c'è e deve essere anche un deterrente per evitare che si possa appunto compiere qualche reato. Certo, la certezza della pena. È diventato virale un video dove avrete visto in televisione il sindaco di Firenze Nardella che ha placcato un ambientalista che stava lordando dei muri di un palazzo, i muri del palazzo storico di Firenze. Purtroppo ci sono questi atti di vandalismo, protagonisti anche qui molti minorenni. Vediamo cosa è successo qualche giorno fa a Pianiga. Vediamo.
3 diciassettenni ed un sedicenne. Sono tutti minorenni responsabili dell'incendio appiccato al parco pubblico di Pianiga, dando alle fiamme alcuni libri contenuti in un box di metallo, di fatto una piccola biblioteca al servizio della comunità. Quella sera solo il provvidenziale intervento dei carabinieri con l'estintore dell'auto di servizio aveva evitato il propagarsi del rogo ed il rischio che vi fossero feriti. Le indagini seguite a quel 14 gennaio hanno portato i carabinieri della tenenza di Dolo a denunciare alla Procura dei minori di Venezia i 4 ragazzi, tutti della zona. Sono 4 ragazzi che purtroppo non capivano la gravità di quanto stavano realizzando. Ora si sono resi conto di aver commesso un errore importante, sono venuti anche a ricevimento da me per chiedere scuse e per dirsi pronti a ripagare la collettività per il danno che hanno fatto. Le indagini delle forze dell'ordine si sono svolte anche attraverso la visione di tutti i sistemi di videosorveglianza dell'area e tramite controlli incrociati sugli spostamenti dei ragazzi che venivano man mano individuati. Insieme ai servizi sociali stiamo attivando un progetto che li vedrà coinvolti per ripagare la collettività, affinché possano davvero rendersi conto dello sbaglio commesso e possano sicuramente in futuro non commetterlo più. Anche a Pianiga, peraltro, i carabinieri organizzano incontri nelle scuole per sensibilizzare i giovani sul rispetto delle regole e farli riflettere su temi come il cyberbullismo, la violenza di genere, il rischio legato al consumo di sostanze alcoliche e stupefacenti. Visto che Filippo Fois avete visto il sindaco di Pianiga, Presti, abbiamo dato in diretta poco fa il ministro dell'istruzione e del merito Giuseppe Valditara, che è andato a Palazzo Balbi, c'era anche il governatore Zaia. Ovviamente ha parlato dei valori della legalità, della responsabilità, della cultura nelle scuole, proprio ha ribadito bisogna partire proprio da lì, dalle scuole, fin dalle elementari, a trasmettere certi valori che invece purtroppo oggi non vengono più così tramandati e comunque diffusi e quindi con le conseguenze che vediamo e che raccontiamo purtroppo tutti i giorni. Guarda direttore, io forse sono stato un precursore di questo, attingendo alla mia esperienza nell'Arma, dove ho avuto a che fare chiaramente con minori, no? Che approcciavano sia ai reati penali, quello del furto o gli scippi, ma anche l'uso di sostanze stupefacenti. Bene, quando sono andato sindaco ho rivolto, non me ne vogliono i cittadini comunque adulti chiaramente, ma questo l'ho detto più volte, un'attenzione particolare ai ragazzi del mio paese. Come? Ho portato sin da subito, dal primo anno, per 10 anni consecutivi, un ufficiale dei carabinieri a scuola. Facevamo 3 incontri di 2 ore ciascuno ogni anno, raccoglievamo i ragazzi all'interno del nostro auditorio, lì l'ufficiale, io ero la spalla del capitano di Montebelluna, dove appunto affrontavamo i temi che si sono appena detti. Ma la cosa importante era anche non solo parlare di cyberbullismo, del stupefacenti, dell'alcol eccetera, ma parlavamo anche del senso di quando si diventa imputabili, la responsabilità, quando si è responsabili di ciò che si commette e quando lo sono i nostri genitori. Ed era bello anche vedere i nostri ragazzi interagire, quindi facevano la coda per fare delle domande al capitano e quindi di vedere anche, esaurite anche le loro curiosità e scoprire poi quante informazioni ci sono nelle teste dei ragazzi che i genitori purtroppo non conoscono. E allora, dopo i primi incontri, il primo anno, indico una riunione e convoco i genitori insieme al capitano. Ebbene, si presentano solo 4 genitori. Non mi sono scoraggiato, ho lasciato stare i genitori e ho continuato questi incontri con i nostri ragazzi, cercando loro in qualche maniera di aprire gli occhi. Cosa vuol dire aprire gli occhi? Squarciare quel velo che i ragazzi troveranno poi alla scuola superiore, quindi cominciare dalla prima media in poi, quindi riunivamo tutte le classi delle medie, prima, seconda, terza, e si interagiva, si parlava con loro. E poi chiudevamo, per esempio, in bellezza, alla fine arrivava la macchina di servizio della compagnia, c'erano 2 carabinieri, i ragazzi andavano lì. Cioè, questo cosa significa, direttore? Che abbiamo cercato di avvicinare i nostri ragazzi al concetto di legalità, di rispetto dell'uomo in uniforme, del concetto di imputabilità, del concetto comunque cosa significa usare la droga, cosa significa comunque usare gli alcolici, cioè fatto una panoramica abbastanza importante e di
immettere anche nella testa dei ragazzi il rispetto, soprattutto in primis, tra di loro e poi anche verso la figura importantissima, fondamentale, che è quella dell'insegnante. Quindi questo è quello che purtroppo è mancato in questi anni. Io le dico, dovessi tornare di nuovo a amministrare, mi creda, la prima cosa che tornerei a fare è di riportare nuovamente i carabinieri a scuola, come dovremmo fare tutti quanti nei nostri paesi. Molto interessante, molto importante. Montuori, abbiamo parlato di bullismo, si moltiplicano episodi gravissimi, l'ultimo a Padova, in Prato della Valle. Il presidente Zaia, intervistato da noi, ha detto che bisogna che questi ragazzi, una volta identificati e ritenuti responsabili di questi atti, vengano spostati nel settore del volontariato, vadano a vedere i luoghi del dolore, insomma in pratica vengano sanzionati con anche lavori socialmente utili. Cosa ne pensa? Io sono d'accordo, quello che dice Zaia è in linea a quello che ha detto un istante fa Nico Presti. Cioè, si parte dalle scuole, si parte dalle istituzioni, dal rispetto alle istituzioni. È vero, oggi le famiglie in molti casi sono deboli e non è facile per mille motivi, non per colpa delle famiglie, per il lavoro, gli impegni di lavoro, le difficoltà economiche, e quindi è più complesso gestire i figli che, tra l'altro, a differenza di qualche anno fa, sono in grado anche di accedere in maniera molto più rapida alle informazioni attraverso i telefoni, attraverso internet, e quindi sono in grado di interagire a livelli più alti rispetto a quella che è la loro età di conoscenza e interazione. Quindi questo è un elemento chiave da tenere in considerazione e, come diceva Nico, è un elemento culturale che dobbiamo gestire per affrontare il futuro. Quando li prendiamo che hanno già commesso i reati, forse è già troppo tardi, quindi va fatto tutto prima. Quello che andrebbe anche ripristinato per far percepire il valore delle istituzioni, al di là delle bellissime iniziative che si sono fatte ad Arcade, come portare nella scuola le forze dell'ordine e far capire il rispetto alle istituzioni, potrebbero essere proprio delle forme di servizio civile, ma non dopo, quando si è commesso il reato, prima, per far percepire il valore delle istituzioni. Cioè, cosa vuol dire stare 4 fine settimana all'interno di un centro di ragazzi disabili, piuttosto che a pulire il proprio comune? Cioè, queste azioni che fanno percepire il valore dello Stato e il rispetto delle istituzioni. Questi ragazzi, nel momento in cui capissero che rispettare le istituzioni vuol dire rispettare se stessi, probabilmente non commetterebbero più i reati che commettono. Poi ci sono tanti altri aspetti, mi lasci dire, direttore. Sì. I ragazzi fanno poco sport. Perché? Perché oggi per una famiglia non abbiente pagare a volte anche 200 euro di iscrizione all'anno per andare a giocare a calcio sono soldi che mancano e che è difficile mettere a disposizione del figlio per fare dello sport, ma lo sport è un'altra delle medicine migliori contro la noia e contro la delinquenza. Lo è sempre stato, lo sarà ancora. Anche su questo bisogna fare tutte le valutazioni del caso per far sì che sempre più giovani facciano attività sportiva, in modo da non avere il tempo per andare a ciondolare nelle piazze o a fare risse. Questo dobbiamo farlo, alleggerendo però le famiglie da quelli che sono i costi del pagare l'attività sportiva di un figlio. A scuola un altro baluardo, anche lì, come dice Nico, si sono presentati in 4 genitori, e questo è uno dei problemi. Cioè, se non sono i genitori a rispettare le istituzioni, difficilmente i figli potranno farlo, per cui noi dobbiamo agire anche su di loro facendo percepire l'importanza di questa cosa. Dice bene Zaia, certo, chi poi trasgredisce è inutile, non è che se noi li mandiamo, anche se fossero 18enni, non è il carcere che li riabilita. Probabilmente i servizi socialmente utili aiutano parecchio e molto di più. Grazie molte a Giuseppe Montuori, coordinatore di Fratelli d'Italia in provincia di Treviso. Grazie Montuori, a presto, grazie molte, e a Domenico Presti, assessore alla sicurezza del comune di Arcade. Andiamo in pubblicità e poi ci colleghiamo con Luisa Bertini dal Vicentino. A tra poco. Anche questa mattina in regia Francesco Ceronna, con lui c'è Alberto
Pivetta andiamo a Schio, dove vedo Luisa Bertini collegata in diretta insieme al sindaco di Schio e al presidente della provincia di Vicenza. A te la linea, Luisa. Sì, buongiorno a voi, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo a Schio in compagnia del sindaco Walter Orsi e in compagnia del presidente della provincia Andrea Nardini, perché oggi c'è stata un'importante inaugurazione, la palestra di un campus studentesco frutto della sinergia e anche della lungimiranza, possiamo dire, tra comune e provincia. Di cosa si tratta? Sì, la collaborazione fra enti ha portato a un gran bel risultato, quindi da parte del comune di Schio l'ha messo a disposizione dello spazio, dei terreni, da parte della provincia di investimento economico, e quindi un risultato di una collaborazione veramente meraviglioso. Ma la cosa più bella è vedere come i ragazzi stiano già vivendo questo spazio in maniera eccezionale, quindi come delle cose immateriali che sono questi edifici, attraverso la presenza di insegnanti e ragazzi prendono forma, prendono vita. Ecco, una lungimiranza che parla anche di investimenti per il futuro da parte della provincia su strutture scolastiche. Investire sul nostro futuro, sui nostri figli, sui nostri ragazzi è la cosa più importante, e quindi pensare che nel prossimo triennio la provincia di Vicenza investirà circa 80 milioni di euro in infrastrutture è un qualcosa che ci rende orgogliosi, ma soprattutto che ci fa ben sperare per il futuro. E poi, sindaco, questa inaugurazione arriva anche in un anno particolare per Schio, perché si parla di sport, perché? Sì, Schio Città Europea dello Sport 2023 è un riconoscimento assegnatoci da ACES, non solo per la validità degli impianti sportivi, ma in modo particolare per i progetti non solo agonistici ma anche socio-sportivi che vengono sviluppati all'interno dei nostri impianti, in un'ottica di grande inclusione e di particolarità di innumerevoli sport che non fanno differenze tra lo stato fisico e psicofisico delle persone. Ecco, e poi questa è una palestra che andrà a servire non soltanto gli istituti scolastici ma anche proprio tutta la cittadinanza. Sì, l'accordo con provincia è appunto durante l'orario scolastico adibita il servizio dei 5.300 studenti che frequentano il campus, in orario extrascolastico la possibilità di essere utilizzate dalle varie associazioni che gravitano non solo nella città di Schio ma nel territorio circostante. Ecco, io ringrazio il sindaco e il presidente della provincia e restituisco a voi la linea studio. Grazie a Luisa Bertini, è tutto per oggi. Grazie per averci seguito fin qui, arrivederci a domani a mezzogiorno e buona giornata.